No, non puoi, perché finché sei sotto il mio tetto comando io Adesso faccio tutto quello che voglio, brutta vecchia Beh, se sotto il tetto comando io, sopra Eeeh, penso lui Mangio il gelato a colazione, guardo la tv fino a tardi e vado a drogare Sì, mi ha fu...